più di 60 anni fa, ho dovuto avere queste difficoltà che hanno gli italiani in Brasile. Perché anche qua il Veneto, se voi venite qua, lo sentite parlare, ma non lo trovate scritto, perché siamo stati, come si dice, penalizzati per l'intenzione di arrivare a una lingua nazionale, si è sacrificato questo linguaggio dell'anima. Allora io da 40 anni ho cominciato a scrivere queste poesie che sentivo, parlavano del mondo contadino, di questo mondo di poveri, tra virgolette, perché parlare dialetto sembrava che fosse di un'altra categoria. Siamo stati derisi perché parlavamo dialetto, siamo stati derisi perché parlavamo male l'italiano. Ecco, io volevo solo presentare una poesia che parla della vallata del Brenta. La vallata del Brenta è stata una terra di emigrazione, perché gli italiani forse non se lo ricordano, ma siamo stati emigranti. Adesso che arrivano gli immigrati, ecco, la vallata del Brenta ha la fortuna, tra virgolette, di avere le case vuote e di dare ospitalità a queste persone. E io ho voluto dedicare questa poesia ancora tanto tempo fa, ancora prima che arrivasse questa migrazione, quando la frazione di Merlo di San Nazario si è trovata per la prima volta, credo, in Italia ad avere più stranieri della popolazione locale, perché appunto c'era questa disponibilità di case. Ecco, queste case che invece io adesso racconto in un certo senso in una maniera un po' poetica, ieri sono state abbandonate, ma da noi che abbiamo fatto l'emigrazione. Ora case del Brenta. E a gente fora dalle case rampegare sulle coste della montagna e garza e smarsire fassarese nella frasca massa alta. E a gente fora anche da quei cunai dai ciacque del Trenta, caresai la rosa del canale, a gas tuai fuori, sarai qualcuno, a sa che la bassa magna il sorriso davanti e porte, e a andare a fare l'immigrazione. Adesso di notte non si sente più contare storie di agguani e sanguanei, non si sente più il vento estrosi del bosco dare passi dei uomini che fa contrabbando di tabacco, e non si distacca il vento, solo il vento a sigare su e sopra i cammini con l'urlo dell'anima danà. Grazie.